un'isola in cui il vento prega a mani giunte di sughero e granito. Ogni notte mi chiama e nel buio rispondo. Dalla mia culla senza lacrime apro gli occhi e canto. Dimentica ieri, rinasce ogni giorno, strada più bella di quella non c'è. Paesaggi, monumenti, persone, sono tutte dentro di lei, non fuori di lei, quindi lei non rappresenta ciò che vede, ma la sua interiorità. E la porta con sé in un'isola che è Bonaria, lei è l'isola di Bonaria. A un certo punto nella sua solitudine, siccome lei ricamava bene, ha fatto dei lavori bellissimi a ricamo, dice: ma io ho visto che ricamo, ma non posso anche dipingere? È tutta cosa che mi è uscita da dentro, non l'ho cercata, era dentro di me, però non lo sapeva. Quante ne ho fatte senza saperlo, così è la vita. Non c'è un prima e un dopo di Bonaria, c'è un tempo senza tempo che le fa rappresentare una visione di incubi, di sogni, di bellezza femminile. E mi sa che la più cosa bella è quella, della bellezza. Non è della donna, ma è di tutti. La bellezza che c'hai dentro che la lasci andare. Poi lei finiva sempre col cantare delle poesie che fa lì per lì lei, piene di saggezza. Ma la luna ci raccoglie in quel mistero gigante e un lungo viaggio che si compirà.